La star della serata Ho 57 anni suonati, sono al verde, in tasca mi sono rimasti 10 dollari Perché non provi a scrivere qualche canzone invece di prendere sbronze? All'inferno Una volta eri bravo In realtà come ti chiami? Sulla mia tromba scriveranno il mio vero nome, ma fino ad allora resterò Bad Blake Cos'è che ispira le tue canzoni? La vita purtroppo Come stai, Bad? Sempre peggio Mi serve qualcosa che faccia ripartire la mia carriera Scrivimi qualche canzone Sono anni che non scrivo più Non è mai troppo tardi per ricominciare L'hai scritta tu? Sì, per te È un pezzo magnifico Sarà la tua stagione migliore da sette anni Sapevo quali rischi avrei corso con te e li ho accettati Sono felice di essere qui con voi stasera Grazie di essere venuti È bello tornare a casa Grazie di essere qui Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.